Buongiorno a tutti amici youtubers, sono Sandro Tognazzi e vi auguro a tutti e a tutte un felice e prospero Natale. Non preoccupatevi se vi hanno messo in quarantena e siete soli nella miseria o nello sconforto. Lo spirito del Natale arriverà anche nella vostra casa, oppure se non avete una casa nelle vostre orecchie. Basta accendere questo video quando siete tristi e sentirete tutte le migliori canzoni di Natale di Sandro Tognazzi. Tu scendi dalle stelle, tu scendi dalle stelle, la prima. La seconda è Bianconatale, Bianconatale. La terza è White Christmas, White Christmas, White Christmas, White Christmas. La quarta passiamo, Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock, Jingle Bell, Jingle Bell Rock. E sentirete altre belle chicche, anche se vorrete buttarvi nel fiume. Buon Natale e arrivederci da Sandro Tognazzi. Ciao a tutti, arrivederci.